Come disegno un bellissimo uccellino. Dopo aver disegnato un 13 capovolto, faccio la testa. Successivamente disegno il becco e un cerchietto per l'occhio. Faccio 2 linee per le ali. Poi disegno il tronco, proprio in questo modo. Ora una zampetta a sinistra e una a destra. Una lunga coda e sul tronco io ho scelto di disegnare delle foglioline, ma tu puoi fare anche dei fiori. Infine coloro tutto con un bellissimo azzurro. Se il video ti è piaciuto metti un like e scrivi nei commenti quale animale vorresti vedere la prossima volta e visita il link in bio o la pagina di Amazon per vedere il mio libro dove ti spiego come disegnare tantissimi animali.